Benvenuti a Oggi Canto con te! Un programma condotto da Crazy Animo Oggi il nostro ospite di eccezione Si chiama Rapper Boy ed è qui in studio con me Oggi lui ci dedicherà un sacco di canzoni Di sua voce Con la sua voce propria E noi la ascolteremo La prima canzone che ci canterà è Cosa ci canta oggi? Un momento ragazzi, come vuoi? Una devo cantarne, no? Cosa ci canta? Eh, fatterò la canzone per scaldarmi la voce La voce Cosa ci canta con o senza musica per scaldarsi la voce? Senza cappella Adesso ci sta cantando qualcosa Cos'è? A lei il microfono Normale Vai Ho finito tutto il pomeriggio Abbiamo due ore in questo programma Ti ricorderò in ogni gesto tuo imperfetto Ogni sogno pezzo ritrovato in un cassetto In quelle giornate che passavano un'ora E la tenerezza E i capelli le suonano Non piangere Non ci riuscirò mai Ma i capelli non lavati o forse? Perché sei felice? Ogni solito l'oro E nella lontananza Perdonando ti ti imploro E parlerà di te È solo che Che quando non ritorni Ed è già tardi e fuori buio Non c'è una soluzione Questa casa sa di te Che puzza allora Vaffanculo Oh io sono la conduttrice Ma io sto cantando Vai a cagare Adesso lui ci delizierà Con le nostre canzoni da karaoke E noi sceglieremo E lui canterà per vedere quanto lui sia forte col karaoke La canzone che canterà è Perdono di Tiziano Ferro Interpretato da Rapper Boy Grazie e a dopo Adesso Rapper Boy ci canterà Cinque giorni Di... Cosa? Cosa ho detto io? Di Michele Giarrallo Giarrallo? Zari... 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 Ma... Adesso Rapper Boy ci canterà la canzone Cinque giorni Di Michele... Michele... Di Michele Zarrillo Si... Con questo troiaio dietro Cazzo Michele Zarrillo Questo cacchino che ho fatto fino ad ora Cazzo... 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 Dai... Ma mettimi... La base Che base di citto Dai... Cinque giorni di Michele... Michele Zarrillo Cazzo... Non... Cazzo... Non... Cinque giorni che ti ho perso Mila lacrime cadute Lacrime... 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 Che latrine... Cosa latrine... Hai detto latrine... Lacrine... Lacrine? Sentiamola... Ok... Aspettate... Cinque giorni di Michele Zarrillo 5 giorni che ti ho perso Quanto fede in questa vita Ma tu non mi hai cercato più Troppa gente che mi chiede Scava dentro alla ferita E me non cicatrizzi mai Facci male anche un amico Dove sei qui Dai Sara Aspetta se tu sei lonti Ma for culo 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 Ma come mi pare No ma andate al ritmo Perderè l'amore Amore Non mi provocare Quando sei qui Ma for culo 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 Ma for culo